Sì, ho il difetto purtroppo di essere veneto come te. Allora, una famiglia, sì, no, voglio dire, in una famiglia monoreddito che prende 1.100 euro e non è proprietaria di casa in Veneto non ce la fa. È un dato reale o non è un dato reale? Troviamo delle misure perché queste persone in qualche maniera escano da questa difficoltà. Peraltro tu sai meglio di me perché tu le piccole imprese le frequenti meglio di me. Una piccola impresa, un accesso al credito facilitato rispetto a un'assenza di sofferenza, oggi rispetto alle banche non riesce ad avere un credito. È vero o non è vero? Allora, questi sono Ma di chi è la colpa che le banche non danno il credito? Ma scusi, ma no. Secondo me... Sì, le chiedo. Allora, secondo me perché se andiamo in banca non ce li danno. C'è una responsabilità nel fatto che in questi anni... Prima ce li hanno portati via e adesso non ce li danno. Secondo me c'è un problema grande come una casa, che questi hanno portato via delle rendite, dei profitti enormi. Questi chi, scusi? Le banche. Ah, questi le banche? Sai qual è il peccato? Che le banche in televisione non vengono. Ho capito. Io vorrei fare una trasmissione sulle banche. C'è chi mi ha scritto perché non avete sul allora, ma voglio dire, ci sono dei poteri forti in questo paese. Le banche? Le banche, il sistema assicurativo. Allora, le banche si sono dimenticate che devono partecipare anche loro al rischio d'impresa come tutti. Sì, ma allora io ti chiedo, ma allora tu adesso sei al governo insieme giocano no, ma tu allora adesso perché finché eravamo in uno sventurato governo io e Treu ci facevate un mazzo così dicendoci che ci dovevamo fare questo, quest'altro, eccetera. Adesso, siccome negli ultimi 8 anni di questo paese voi avete governato per 6 anni, ci spiegate cosa avete intenzione di fare rispetto a questa situazione? Perché noi rispondiamo per 2 anni. È solo che stanno cercando di sperare. No, posso dirti anche che cosa abbiamo fatto noi. Noi siamo stati l'unico partito che ha votato contro la Costituzione europea perché era senza alcuna regola di niente. Questa è una balla. La Costituzione europea che ha votato contro la Costituzione di Lisbona. Anche voi, hai ragione, hai perfettamente ragione. Abbiamo scoperto che unici ci può essere in 2. No, ma ha ragione. No, non sto cambiando discorso. Il problema è che quando chi ha detto prima che siamo stati maestri nell'esportare lo siamo ancora, è vero, ma abbiamo esportato 50.000 posti di lavoro del Veneto in Romania perché nessuno ha voluto ascoltarci noi quando chiedevamo di mettere dei dazi o di importazioni. O contingentare i tempi che arriva da chi schiavizza il lavoro minorile, siamo rimasti da soli. Questa storia dei dazi, altro è combattere le contraffazioni eccetera, che purtroppo anche noi siamo bravi, ma la storia dei dazi non regge perché noi e l'Europa stiamo esportando in Cina come valore di più di quanto importiamo, perché importiamo le cose a basso prezzo e stiamo esportando macchinari, costruzioni. Andate a guardare i numeri, ragazzi, state facendo propaganda e basta. Il vero problema è che dobbiamo rafforzare la nostra capacità delle imprese. Napoli a vedere che cosa arriva, quanta merce arriva al porto di Napoli, però noi stiamo producendo e stiamo esportando di più lì che non importiamo. Forse non registriamo quello che importiamo perché sono molte cose contraffatte, hanno dei mercati particolari e che aggirano molto bene i nostri sistemi. Ritieni che questa sia la misura? Fatelo. No, io dico che le regole del mercato non sono per la Cina. Ma non è vero. Allora, ma scusate, noi siamo nel ricco nord-est, che tra l'altro non ha, me lo insegna Treu. Prima do la linea alla regia, ma siamo ancora nel ricco nord-est? Un po' più ricco del resto, sì. Ma ancora ricco? No, però ci torniamo. È una cosa che, scusate, dagli occhiali ai motori agricoli, a queste cose qua, è una roba che va in giro per il mondo perché non ha mercato qua. Sappiamo che gli occhiali di Encadore, 2 minuti.